Buonasera, Sbarbatore Napoletano, eccomi qua, venerdì come sempre. Allora, che portiamo stasera? Stasera portiamo una bella novità, una cosa che a me è piaciuta veramente tanto. È da un po' di tempo che, è da un po' di tempo che ce l'ho nell'armadio chiuso, l'ho provato già un paio di volte e devo dire mi ha molto soddisfatto. Quindi, che dire, anche su questo prodotto se ne dicono tante, ah, non ne vale, ah, vale, ah, qua, là, si raccontano tante storielle, tante cose, cosa è vero, cosa è falso, e beh, bisogna valutare, bisogna tenere il prodotto, usarlo e valutarlo. È l'unica soluzione per sapere poi. Poi se ne può rimanere soddisfatti? No, ho i miei dubbi, no, ho i miei dubbi. E quindi, allora, passiamo al dunque. Prodotto che costa non una fucilata, ma due fucilate costa come prodotto, non all'after. Però, ha una profumazione buonissima. Le profumazioni sono varie, ovviamente ho scelto quella che io, più mi sono consigliato con Andrea Tarenzi, che saluto, cominciamo a dire le cose, perché poi guardando i video e cose, allora io ogni tanto mi prendo qualche scimmia, tante scimmie le prendo da lui e andate da raccomando, ti non repere, ti presento, tu poi dici, ma non è che saluto Fabio Cancelleri, saluto Ivan Vargiu, saluto Giovanni Danza, Ugo Maria, saluto Elvis, il gruppo Chevrolet, Stefano, rasatura tradizionale 2.0 del gruppo rasatura tradizionale 2.0 e tutti i ragazzi del gruppo rasatura tradizionale 2.0. Saluto i ragazzi della comunità di Andrea Palamides, saluto Vincenzo, saluto uh, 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 Nel frattempo gioco con vari pennellini, varie cose che ho qui sopra. Comunque, Gianni la sua di sicurezza, Riccardo. È un po' difficile ricordarsi un po' tutte le cose. Allora, nel frattempo, cominciamo a dare due informazioni sul prodotto che userò stasera. Riuscirò a dare due informazioni sul prodotto che userò stasera? Non lo sappiamo. Bene, farò un prodotto che devo usare io stasera? Eccolo qua. Però siamo come al solito. Comunque, è un prodotto che all'interno ha 12 oli essenziali, quindi l'inci di sicuro non manca, come non può mancare il post rasatura, come non può mancare poi ogni cosa a sé, perché lo sappiamo che ognuno ha un tipo di pelle, ha un tipo di reazione a prodotti, a saponi e cose varie, quindi siamo sempre lì alla rasatura tradizionale che sta sempre più interrogativo, perché appunto per queste varianti, perché non sono tutte, come al solito mi hanno dato qualcosa di storto e sto qui che perché non ho la tosse, non è tossica, però è così. Pazienza, mi sa che dovrò fermarmi un attimo e bere un sorso d'acqua, andare a prendere un sorso d'acqua, perché avanti così non posso andare.
Allora, com'è brutto quando cambi telefono, poi prendi l'altro vecchio e cerchi un'icona che non troverai mai più. E quindi salgono delle cose. Nel frattempo approfitto per andare a prendere un sorso d'acqua. Voi non ve ne accorgerete nemmeno, ma io andrò a prendere un sorso d'acqua. E come niente, eccomi qua. Allora, ecco qui il prodotto che andrò a stare, Martin de Gander, eccolo qui. Fougère. Confezione da 200 ml che io ero convinto fosse vetro, invece andando a leggere hanno detto che la confezione è in plastica. Comunque è una plastica veramente incredibile, cioè se plastica è, pare di sì, è veramente incredibile come vasetto, perché colmo fino all'orlo, cioè ultra pieno, quindi l'ho usato un paio di volte ma non si è mosso per niente. Coperchetti in alluminio, adesivo fatto bene, curato, a rilievo, cioè è tutto bello nei minimi particolari. La scatolina, eccola qui, bella in cartone, cioè bello resistente. All'interno porta un opuscoletto, un libretto, dietro porta gli ingredienti che ci sono all'interno, quindi voglio dire, proprio veramente fatto. Cosa manca? Cosa manca? Cosa manca la lingua italiana nelle spiegazioni, e questa è una cosa che mi fa tanto. Io che sono stato in Francia ho visto che l'unica lingua che non funzionava quando andavate in giro nei traduttori era l'italiano. Quasi sembra una cosa quasi fatta. Comunque o si sentivano male o quindi andrò ad usare questo come sapone, piace, non piace, pazienza, come tante altre cose. Rasoio che invece andrò ad usare, Rex and Voi, ecco qui, questa è una barba proprio stasera che voglio godermi al 100% con le sue lavette, diciamo, proprietarie. Dico diciamo proprietarie perché non sono lavette che vengono fatte. Queste sono fatte in Repubblica Ceca, non sono lamette, quindi capirete da voi che non sono lamette proprio proprietarie al 100%. Allora, vado a caricare il rasoio, altrimenti faccio come al solito che... Aspetta, ma non so se ne ho altre già aperte di queste lamette, perché se ho il pacchetto aperto mi dispiace averne un altro. Ma tra tante cose, queste sono tutte le famose cose che posso prepararmi prima ma non lo faccio. Vabbè, sai che c'è, ecco qua c'è un altro pacchetto, sì, c'è un pacchetto già aperto, quindi uso, fammi vedere, sì, c'è un pacchetto già aperto con 3 lavette dentro, perché aprirne un altro nuovo. Ecco qui, smonto il rasoio, ve lo mostro anche se la focale non è il rasoio, lo conoscete, rasoio fatto benissimo che mi piace veramente tantissimo, un rasoio veramente fatto con i fiocchi, e doppia cartina per la lametta, quindi voglio dire, anche se non sono fatte direttamente da loro queste lamette, ma c'è poco da dire e c'è poco da fare, sono curate. Se riesco a cacciarla senza buttare nulla a terra, sono un attimino attaccaticce. Rex Platinum, ecco qui vi mostro la lametta, ecco qui, serigrafata da un lato e dall'altro, quindi non si sono risparmiati, e io questi dettagli li faccio vedere sempre perché quando becco, da quelle rare volte che si becca qualche lametta e sappiamo qual è la lametta e la CAI che non ha l'abitudine di timbrare le sue lamette, a me queste cose sinceramente fanno un po'
mi danno un po' quell'aria, quella sensazione di cosa poco curata, perché lo dico per i rasoi, lo dico per le lamette, quando becco le cose così mi dispiace, ma non sono, porca miseria, non mi scappava la piastra alla mano, sono abbastanza stanco oggi, sono molto molto. È stata una settimana un po' pesantina, di lavoro un po'. Mancano tante persone, mancano tante, quindi ecco qua. Una bella stretta al rasoio, vi mostro la sua esposizione. Ecco qui. Non ho gli occhiali, ma questa esposizione, se no, la guardo di qua. No, è messa bene. Ecco qua, poggio il rasoio qua, mi sciacquo un attimo il viso. Nel frattempo barba di 5 giorni, eccola qui. Eccola qui. Allora, passiamo un attimino alla piramide olfattiva, quella che è la piramide olfattiva di questo sapone. Allora, il sapone da barba Fucer è costruito attorno. Cavolo di luce negli occhi. Ecco qua, allora le note di testa sono lavanda, timo e bergamotto come note di testa, poi troviamo geranio, paciulli come note di cuore, quindi muschio di quercia e sfaccettature ambrate come note di fondo. Piramide olfattiva molto semplice ma molto buona, come tra l'altro di solito sono le piramidi olfattive del Facer. Allora, vado a bagnare un attimo il pennello, ovviamente me la devo godere, vado ad usare questo, ecco qui il mio pennellone Ultra, vado ad usare questo, lo bagno un po', tasso Manchurian Triband e vado a lavorare di punta ecco qua, sul sapone. È un sapone di pasta dura, come ben si può sentire, certe volte proprio la lingua. Ho salutato Andrea Palamides con i ragazzi della comunità, se non li ho salutati vi saluto adesso, man mano magari mi verrà a mente qualcun altro. Comunque saluto tutti i youtuber con i quali ci scambiamo i saluti. È un po' lunga la lista, allora non sempre. Fabio Cancilleri, ecco qui, Fabbione, che non vedo da un po' di tempo, gli devo mandare un messaggino perché non vedo e non sento da un po' di tempo Fabbione. E quindi il gruppo Gentiluomini della rasatura, poi sbarbiamoci senza pensieri, i ragazzi di Scevilandia salutati con i suoi amministratori, i signori del Montefeltro. Cioè, a parte la resa di questo sapone, ma
Poi ovviamente siamo sempre lì, le profumazioni. A me piacciono, quindi vi dico che mi piacciono, però siamo sempre là, ma una profumazione come questa secondo me difficilmente fa storcere il naso, perché parte come è fatta, ma anche perché sono quelle profumazioni che veramente i momenti belli della sbarbata, il montaggio del sapone, la carezza del pennello, proprio quelle cose che cazzo se ne fai la bomboletta? Ovviamente questo è un sapone che ce l'ho da qualche mese. Ho approfittato del Black Friday per prenderlo perché veramente costa una fucilata proprio. Ci sono però per fortuna, a differenza di altre case, ci sono i formati anche più piccoli, più accessibili, quindi come prezzo per chi volesse provarlo, per chi non è convinto. Cioè, ma e siamo sempre lì. Qui devo dire sempre la parola, ci mancherebbe altro, perché un sapone 58 euro che costa è vero 200 ml è tanto e ha una resa che è spaventosa, però ha una resa che è spaventosa veramente, nel senso che è un sapone solido che non si muove da lì, non si muove da lì. Caricate, caricate, non si muove da lì. Ne basta pochissimo, bastano pochi giri per avere questi risultati e ne ho tantissimo di sapore in faccia, veramente ne ho tantissimo. Cioè non... Allora, parto con il Bravo Rex. Speriamo che il collo venga graziato perché ha fatto... Questa settimana è stata buona, questa settimana salvo il lunedì. Le temperature poi sono andate ad ingentilirsi proprio oggi, che forse è stata la giornata con la temperatura più alta, che ha toccato tra gli 8 e i 10 gradi, con le minime intorno ai 5, quindi voglio dire più che accettabili per essere un mese di gennaio inoltrato. Incredibile Rex, vale fino all'ultimo centesimo speso.
Ho la sensazione qua come se mi stesse per uscire qualche altro sfogo. Poi chi soffre di queste cose lo sa bene che sono cose che preavvisano, quindi... Allora, prima passata fatta, risultato del Rex. Con una barba piallata, in niente, senza preoccupazioni, senza, non si è fatto proprio quella cosa, proprio ha detto guarda, sai chi c'è, mi fai un baffo, ha detto non solo, aspetta voglio cercare di mettere dritta perché mi indica che sono un po'... Se non lo apro, ecco qua, ora dovrebbe essere perfetto, vado a sciacquare il viso per fare il secondo giro, potere dell'acqua calda viene a me. Nel frattempo che dire? Sapone per me, cioè, è un sapone fantastico, lo trovo veramente fantastico come sapone. Lo so già qualche volta, mi piace la resa che ha, mi piace la profumazione che ha. È un sapone fatto veramente bene, bene, bene. Poi nelle profumazioni certe volte ci si applica a fare profumazioni, è una profumazione elegante, una profumazione di classe, una profumazione che veramente merita. Lo ricomprerei finito questo, ci vogliono anni per finire un sapore del genere, soprattutto per noi che ne abbiamo tanti, per noi che facciamo video e quindi non abbiamo solo, veramente impieghi anni a finire un sapore del genere, perché cioè, anche per chi si rade tutti i giorni ha una durata, una resa incredibile un sapone così. Quindi sciacquo un attimo il viso. Quindi voglio dire, ci sono sapori a volte magari li paghi una trentina di euro e durano il tempo che trovano, nel senso che pasta morbida e tutto il resto vanno a durare il tempo che trova. Ma quando un sapone, che sia di pasta morbida o di pasta dura, ha una buona resa, ti rende bene, cioè a quel punto... Come ci sono saponi invece che ti fanno le vaschette grosse così, alti così, resa molto relativa, ti fai un po' di barbe, già arrivi nemmeno a 10 barbe, già l'hai quasi finito. Sì, ma quello costa 20 euro, mi sa che risparmi più con un sapone del genere che con una... Sempre comprato da me, perché a me se danno qualcosa io lo sapete che nel video ve lo dico. Questo è un sapone che ho comprato io e fu il sapone del primo video che vidi di Andrea Tarenzi. È da lì che mi iscrissi al suo canale. Andrea ha ricevuto questo sapone in un momento molto particolare della sua vita. Poi se volete sapere andate sul suo canale, andate a vedere il video, scrivete Andrea Tarenzi, poco noto mania, e mettete Martin De Cander, vedete che vi esce il video dove lui un altro poco di acquetta e miracolo subito
adoro questo pennello, adoro. Va bene, dai, altrimenti già stiamo a 25 minuti di video, che sono saponi veramente particolari, bisogna un attimino farsi conti impegnativi come costi, sono impegnativi come costi, però vi dico che un sapone del genere, dire poi che non piace, a chi non piace perché non l'ha comprato, non è intenzionato a spendere queste cifre, posso capirlo, non biasimo, È una follia, però è l'occasione di farsi un regalo. Perché non ho fatto il traverso? Perché già sono pulito, quello è il fatto. Però la passatina di traverso serve, quest'altra la faccio di traverso e poi passo al contropelo di qua, mentre dall'altro lato faccio il traverso per completare. Sciacquo il viso e si passa al terzo giro misto come questo. Vi posso fare esempi di sapone come il De Curtis, come il Cella addirittura 300 ml costa i suoi 30 rotti euro, ma sono 300 ml di sapone. Però, per quanto la qualità possa essere di livello, perché il Cella, l'edizione extra professional, è un'edizione, cioè, di sapone veramente, veramente buona, mamma mia. Ma per quanto possano essere buoni questi saponi, non arrivano a quello che è questo qui, a mio avviso, e poi ognuno, cioè, poi provateli e mi dite, no guarda io sono convinto, perché ci sta sempre quello che viene e dice, no guarda io sono convinto che questo è superiore, i coraggiosi, quelli sono i coraggiosi, quelli coraggiosi che cominciano a paragonare saponi da 20 euro con questo. Ci vuole un po' di obiettività, un po' di... Uno dice, ma che solo perché costa quei soldi lì? Poi, ovviamente siamo sempre lì, vi piace lo comprate, non vi piace non lo comprate, ma questo vale per tutto quello che presento, non è che... Sono qui a fare la slot machine. La barba la potete fare con il proraso, la proraso da 2 euro, che costa 2 euro in vaschetta, a finire a un sapone del genere. Poi è chiaro che i paragoni non si possono fare, non vanno fatti, perché non c'è un paragone da fare.
le cose da paragonare si paragonano sullo stesso livello, non è inutile paragonare un sapone del genere ad un sapone da 10 euro, da 20 o da 30. Da 30 poi dipende dal formato, perché poi quando là il paragone tra virgolette ci può stare, nel senso che però questo sapone è veramente tanta roba, tanta roba veramente. Cioè lo vedete da voi, non è che devo stare lì a... Allora, questo era... Qua dovevo marcarmi il traverso che non ho fatto prima. Qua vado di contro e subito qua devo fare il contropelo invece. Voglio fare attenzione sono più che perfetto. Rasoio che ovviamente porta al BBS senza proprio batter ciglio, senza affaticarsi, accoppiato con le sue lamette, qualcosa di eccezionale, ma anche con altre lamette, vabbè, ma sciacquo un attimo il viso e passiamo all'allume. Mamma mia. Allora, una riguardata alle basette. Anche se i capelli li taglierò domattina, penso, perché ora se non vado da mia moglie e vado a tavola perché sta preparando, sicuramente cercherà un modo per eliminarmi. Che saluto, tra l'altro, ciao amore mio. E grazie sempre per tutto quello che fai per me, non dimentichiamoci mai. Che c'entra col B? C'entra sempre. Noi siamo persone prima di essere altro, siamo famiglie. Allora, no, no, al lume di rocca. Allora, un altro po' di acquetta, uno schiaffetto con l'acquetta e via di allume, il solito omega che qua. Allora, sentite qualcosa, salvo quando batte vicino all'orecchino, sentite qualcosa? Non mi pare, no? Quindi la barba è sparita tutta. Aspetta, c'è un pelaccio qua che devo andare a togliere. Faccio... Allora, leggero pizzicore, nonostante la profondità del rasoio è quello che vedete, un BBS assoluto, e il pizzicore, leggero pizzicore dell'allume, non è bruciore, quindi è un rasoio che per quanto profondo sa, non ho nessun mi avvicino per cercare di mostrarvi, ecco qui.
non ci sono punti rossi, non c'è irritazione, che è quella la cosa necessaria e la riuscita di una barba buona è quella. Quindi il sapone ha fatto il suo lavoro, il rasoio con la lametta uguale, quindi il pennello ha fatto un montaggio mostruoso e ce n'è ancora, hai voglia che ce n'è, eccolo qui. Quindi faccio asciugare un attimo, faccio asciugare, toccare a togliere l'allume, scusate, ecco qui, allume tolto. Fammi vedere se era l'impressione o c'era quel pelaccio da togliere. Allora questo no, non è un pelo di barba, è un pelo mio proprio, qua. Sotto le narici stiamo a posto, non c'è niente. Qua, basetta a posto. Allora, voglio mostrarvi solo una cosa. Sapone ce n'è ancora in quantità esagerata, cioè posso tranquillamente effettuare quantomeno un'altra passata e questa volta senza offrire al vicino, quindi posso ancora mettere acqua e tirare fuori sapone. Quindi voglio dire, vado a sciacquarlo, ancora ne esce, sì. Guardate qui, questa è qualità, questa è qualità. Poi per il resto, quando si vogliono, poi ripeto, può non piacere o può essere non adatto ad alcuni tipi di pelle, perché sapone vegetale ovviamente è inutile che, visto là, abbiamo mostrato anche l'inci, che se mettete il fermo immagine vi leggete anche l'inci del sapone, ve la rimetto poi, questo è un sapone che ho preso da Goodfellas, durante, tra le tante cose che ho preso anche questo, era un'occasione che non volevo perdere. Da Goodfellas, tra lo Shave Meat e il Black Friday, ho preso parecchia roba. Beh, che poi sapete che comunque uno acquista anche durante l'anno, non è che solo, altrimenti i video come ve li porto. Allora, dovrei quasi fermarmi almeno un quarto d'ora per dirvi anche del post rasatura, che tante volte si dice ma quello sì, tutti quei soldi, poi non ha il post, ha il post rasatura, poi ripeto, per me io non guadagno niente a dire queste cose, perché non ho nessun tipo di rapporto con i proprietari o con qualcuno che mi passa questo sapone, dice ti passo questo sapone, parlare bene, parlare male, a prescindere dal fatto che se io vedo una cosa, prendo una cosa, non mi piace, non la porto in video, nel senso che io faccio il video, poi dopo lo metto lì come sta, pari, se mi taglio, se mi faccio qualsiasi cosa, però se io dovessi stare lì a registrare il video come faccio sempre, vedo che il sapone, il pennello, il rasoio, la lametta, una qualsiasi cosa non mi piace, io il video non lo porto, salto la settimana piuttosto, oppure lo faccio dopo 2 giorni e porto qualche altra cosa. Se c'è qualcosa che non mi piace, mi spiace, io non ne vado a parlare male, salto direttamente il video, senza, perché non voglio, ma non per paura di qualcosa, se una cosa non piace, non piace, punto e basta, la compro, sono libero pure di dirlo.
Però per me è come giocare con il lavoro delle persone, con il lavoro della gente, c'è gente che investe soldi, ci sono fabbriche dove ci lavorano famiglie, ci sono cose, e per me andare a parlare male per una cosa che magari non apprezzo, allora tante volte c'è pure l'abitudine di parlare male di un prodotto perché non piace la profumazione. Ok, non ti piace la profumazione, porti il prodotto, dici guarda il prodotto è buono ma a me la profumazione non piace, ci sta. Oppure non sai usare un rasoio, ti devasti, ah il rasoio non è buono, non ve lo- non- cioè se ti devasti, non lo sai usare, ti devasti, non è colpa del rasoio, è colpa della lametta, è colpa... Capitano lametta o rasoio che uno ci deve fare la mano, quindi ecco perché la cosa sarebbe prima provarlo e poi portarlo in video. Io vi porto le cose in video, alcune cose negli ultimi tempi, sto un po'... però tante cose, tantissime cose ve le ho portate direttamente in video senza conoscerle assolutamente. Poi qualche volta ho provato, certe volte se le provo è più perché ci vuole tempo, soprattutto negli ultimi tempi. Questo ce l'avevo da mesi fermo lì, sicuramente non l'avrei tenuto fermo lì e aperto al momento di fare il video perché la tentazione era tantissima. Come altri prodotti che ho preso di recente, ne avevo tanti e ho preferito provarli per il piacere di provarli, ma non per quella cosa di... perché io tante volte vi ho portato in video cose mai provate, mai viste, mai le ho prese e le ho usate proprio per farvi l'esperienza della persona che acquista e impatta col prodotto direttamente. Questo diciamo è il principale. Poi tutto quello che io dico è una cosa che vale per me, per le mie sensazioni e per quello che sento. Per altri può essere diverso. Poi ripeto, quando si vanno a valutare le cose, là è una cosa del tutto diversa. Perché? Perché se il prodotto non vale, non vale, non ve lo porto, non ve ne parlo, non mi piace, quindi non sto nemmeno lì a sprecare tempo a farvi un video di una cosa che non mi piace. I prodotti che vi porto in video sono prodotti che mi piacciono, che mi hanno dato una risposta, che mi hanno, e la stragrande maggioranza, per fortuna, di quello che ho comprato, salvo un paio di prodottini che non vi ho portato, ovviamente, è tutta roba che mi piace, ma non succederà mai che non vi porto un sapone perché non mi è piaciuta la profumazione. Oppure, per esempio, come è capitato per qualche rasoio, che mi è capitato il taglietto in più, ma è colpa mia. Quindi non vado a dire, ah, il rasoio non è buono perché mi sono tagliato anche col Game Changer, che io col Game Changer ho un rapporto fantastico, mi è capitato di tagliarmi col Game Changer, come mi è capitato di tagliarmi con altre cose, con mano libera, qualche taglietto, con qualche altro, però è stata distrazione mia perché parlo, faccio il video, urto vicino a qualche parte, col braccio, col rasoio stesso. Capita, oppure magari ho la pelle provata, perché capita che magari uno ha la pelle provata dal freddo, dalle varie cose che indossa, scaldacollo che se te lo tiri fino a qua quando fa freddo, quindi è inevitabile, io scaldacollo fino a qua che la pelle va a irritarsi, il freddo stesso comunque brucia la pelle e quindi poi l'uomo rispetto a... cioè non è che sto lì a mettermi creme, cremine e cose, qualche volta prendo qualche balsamo e me lo passo, se proprio vedo che la pelle, prendo qualche balsamo e me lo passo anche in settimana, appunto per cercare di ristabilire un attimino la pelle. Poi non ho creme particolari che mi passo, non sono il tipo fissato che compra creme, cremine e cose varie. Vabbè. Detto questo, signori miei, io vi saluto, spero di aver salutato qua, ma sicuramente mi sono dimenticato che sono stata, non me ne vogliate. Soprattutto mi dispiace delle persone che comunque fanno saluti e ricamano e via dicendo, quindi spero di non essermi dimenticato di nessuno. Niente. Vabbè. Io chiudo il video, ci vediamo la prossima settimana, salvo news particolari oppure salvo che non mi vengano, non mi causa qualche domanda dove per rispondere scrivendo ci vuole troppo tempo, mi annoia e quindi magari faccio qualche breve live come ho fatto qualche volta o pubblico qualche video breve dando la risposta
E ci vediamo la prossima sera, raccomando, iscrivetevi al canale, lasciate un mi piace, iscrivetevi al canale, non so pava niente. Se entrate nel gruppo La Statura Tradizionale 2.0, dove ci sono diverse collaborazioni con diversi brand, potete accedere agli sconti e per quanto riguarda i saponi e per quanto riguarda rasoio, cose varie. Diversamente andate sotto al link di Andrea Tarenzi e comprate tramite il suo link, che a voi non cambia niente e a lui date una mano per il suo canale. Detto questo, mo su serve, salutaci a mangiare, sto scassato, sto stanco e quindi ci vediamo alla prossima settimana. Iscrivetevi al canale e diffondete lo sparatore, mi raccomando, non costa niente, è pagato, non vincola né il canale né il gruppo La Statura Tradizionale 2.0, dove cliccate sul link che metterò in descrizione e lì il boss Stefano vi accoglierà. Poi magari sì, ecco cosa parli, mi preoccupate, una raccomandazione, mi decide che si agenda mia e fa sì. Scherzo, vi fa entrare, quindi la potete vedere, potete contattare lui per eventuali acquisti e cose varie. Non siete obbligati ovviamente, non siete vincolati a nulla, né iscrivendovi al mio canale né entrando nel gruppo come negli altri gruppi. Si parla di rasatura tradizionale, vi divertite, passate un po' di tempo e potete magari scoprire anche altri youtuber che vi saluto, quindi andate a vedere anche i loro canali dove vi parliamo di cose carucce, cose educate. Io rimane appassionato, ciao, basta, non sto bene, basta.